uno si è mortati bravi sta andando sta andando allora puttana a zero a zero mi è andata giù una ruota di dietro si sta andando come spazio andiamo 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 non riesci a accenderla non riesci a accenderla è che noi si entrate a giù una ruota che nu mi è allora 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 questo ora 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.